11 febbraio 2007, muore a Bologna a 71 anni il cantante e cabarettista Dino Sarti. Il cantante bolognese ha legato la sua fama soprattutto a brani come Piazza Maggiore 14 Agosto, Viale Ceccarini Riccione, Tango Imbezell, cioè Tango Imbecille. Enzo Biagi dice di Sarti, le sue canzoni hanno il sapore del pane all'olio e rispecchiano il carattere della mia gente. Ho perduto la Luvisa e la voia e il Palermo.